C'entro anch'io, c'entro anch'io. Eccoci di nuovo qui amici, ci troviamo in piazza Bruno Boni, quasi al limite con il sagrato della chiesa di San Lorenzo. Il muro che separa piazza Bruno Boni dal sagrato della chiesa di San Lorenzo è un muro medievale ed è tutto ciò che rimane della chiesa di Santa Maria Maddalena, costruita tra il 1150 e il 1153. La chiesa apparteneva prima alle suore umiliate di Gambara e poi agli umiliati, finché nel 1571 Papa Pio V non sciolse l'ordine. Quando il convento venne soppresso nel 1797, la struttura divenne l'ospedale dei pazzi, il manicomio maschile, mentre la chiesa venne abbattuta. Fin quando si lavano le proprie stoviglie, le proprie padelle va bene, ma neta fo le padelle degli oter o neta fero le padelle degli alter. Che vuol dire? Ripeta. Neta le padelle degli oter. Pulire le padelle degli altri Che significa? significa lavare i panni sporchi. Bravo. Che vuol dire? Beh, insomma, sono bresciana. Esatto, te l'ha detto lei. Cioè? Pulire le padelle, le pentole del... E l'insegnamento qual è, insomma, il significato? Che bisogna pulire sempre qualche pentola. Lei deve sempre lavare. Sì, appunto, a me girano quando si lava, però le pentole degli altri non mi va di pulirle. Vuol dire che bisogna, non piace fare la pulizia delle cause altrui, preferisco fare le mie di pulizie. Signora, ha sentito cosa ha detto? Fa le pulizie. Sì, Facciamo pulire tutto a casa? quasi tutto, però le pulizie a fondo le fa lei, io faccio il cuoco, ovviamente, faccio la manutenzione della casa, quindi sistemo le tende, lavaggi con le lavatrici, tutto quello che c'è da fare. Se mi sente mia moglie poi le fa fare anche a me ste cose. Dici che facciamo una brutta pubblicità. Del sud, Di che zona? Matera. Matera bellissima. Quanto è bella Matera. Molto che manco. Quanto? Da molto che manco, una ventina d'anni, dai. È sempre qua a Brescia? Sono stato più che altro nella zona del lago di Garda, Lonato. Senta, più bella Matera o Brescia? Occhio a come risponde. Dipende, è una domanda un po' difficile da rispondere allora. Bravo, diplomatico. Vabbè, vado a prendere il treno. Arrivederci. Salve. Sulle bionde noi ci fermiamo sempre. Ciao. Ciao. Allora, neta fero le padelle degli oter. Che significa secondo te? Puoi dire le padelle agli altri. La traduzione. Che bello. Non è bello. A casa tu le pulisci le tue padelle? Sì. Lavastoviglie. No. Qualcun altro? No, sempre io. Pulire le padelle degli altri, però mia. Cioè? Quello che abbiamo sempre fatto. Altri sporcano, combinano, eccetera. Noi paghiamo, no? Ti giuro, zero. Età? Non lo so. Zero. No, spiegami se devo anch'io rispondere in dialetto. Che non l'ho mai sentito, però metà dentro e metà fuori sei io. Ma netà le padelle degli oter. Dov'è che le mettete quelle affari qui? Tutale tutto. Su? Tutale tutto. Anche di Roma muore. Rumiana dalla Bulgaria. Neta fero le padelle degli oter. Allora sì, qualcosa per la cucina, le padelle, nelle altre. Non mettere, il senso è quello, non mettere cose nelle padelle delle altre. Ma si dice anche in Bulgaria allora? No, è senso che capisco, sono ormai tanti anni. Chiamo il gelato, si squaglia. No, va benissimo così. Ma piace mio. Che vuol dire? Che non mi piace. Perché? Perché se le lavino loro le sue pentole. Lei a casa lava? Sì. Netta fero le padelle degli altri. Cosa vuol dire? Andare a sparlare degli altri. Neta fo le padelle degli oter. Confesso che anch'io non l'ho mai sentito. E pulire le padelle degli altri si dice di persona costretta a subire delle umiliazioni. Amici, grazie per essere stati in nostra compagnia. Appuntamento alla prossima puntata. Ciao!